Seconda corsa di questa serata di martedì 11 agosto, qua al Savio, il premio AISM, Associazione Italiana Sclerosi Multipla, dotazione di 4.620 euro, corsa riservata a cavalli europei di 3 anni, non vincitori di 3.000 euro in carriera. Andiamo a leggere il campo di questi 11 partenti, sono tutti pronti dietro l'autostart che arriva adesso allo 0 di countdown e quindi accenderà le luci per metterli in fila nelle due rispettive appunto file che prevede questa corsa. 1 Inicio con Maurizio Cheli, 2 Ibiza Sat Luigi Siddi, 3 Iron Cash Steel Vincenzo Luongo, 4 Yarawa S Antonio Di Nardo, 5 Ilari Pisana Roberto Ruvolo, 6 Yannick Sinner da WF di Vincenzo Piscoglio dell'Annunziata. La seconda fila è composta dal 7 I Give Hope Lorenzo Baldi, 8 Italo Ser Battista Congiu, il numero 9 Ivanovic con Giuseppe De Filippis, il 10 Itaca DB con Nicola Salacone e chiude il campo Janus Matley con Alberto Garruto. Un concorrente ha perso il via, qualcuno è discosto, quindi è un allineamento un po' così, un po' sui generis e andiamo a vedere lo start. Un altro cavallo che rompe è traiettoria rispettato a Iron Cash Steel, quindi scatta davanti Ilari Pisana, davanti a Ibiza Sat che però non riesce a scendere alla corda perché la seconda posizione la difende Inicio. Quindi le posizioni sono già delineate, davanti a tutti Ilari Pisana, poi Inicio, poi Ibiza Sat, poi c'è una piccola frattura e al quarto posto I Give Up, 200 metri in 14,5, c'è già un evidente rallentamento per cui ovviamente quelli che sono rimasti un po' attardati avranno occasione di riunirsi. Ai primi tre che ripeto ancora sono Ilari Pisana con Roberto Ruvolo, Inicio con Maurizio Cheli e Ibiza Sat con Luigi Sid. Siamo a 35 dei 400 metri quando si avvicina a destra un altro cavallo molto aspettato che è Yarawa S Antonio Di Nardo, che ovviamente lentamente incomincia ad avvicinarsi alle prime posizioni. 600 metri in 46,8, in evidente ancora rallentamento, e dietro Yarawa S prende la schiena il numero 9 di Ivanovic. Stiamo per arrivare agli 800 metri con sempre Ilari Pisana davanti a tutti. Ora abbiamo una coppia di cavalli che la segue, Inicio sulla sinistra, invece sulla destra abbiamo Yarawa S e andiamo verso il chilometro. Sono rimasti in 4 mentre invece perde un po' il contatto I Give Up. Numero 9 chilometri Ivanovic 1:16,5 viene squalificato anche Ivanovic per ambio. Sempre in controllo Roberto Ruvolo, incomincia a essere richiamata dal suo driver Yarawa S che sembra un po' in difficoltà, mentre invece segue con assoluta al momento nonchalance ancora Inicio in seconda posizione. Yarawa S perde qualche battuta quando entriamo nell'ultima curva, 14,5 la retta delle scuderie che ha messo in definitiva difficoltà chi era a destro. Se ne va Ilari Pisana con una 15,2 per la curva, si entra in retta d'arrivo e Ilari Pisana e Roberto Ruvolo devono contare solo quanto manca l'arrivo. Prova a difendere la seconda posizione Inicio, insidiato ancora da Yarawa S che chiude comunque ancora bene, vince Ilari Pisana, Roberto Ruvolo 1:15,5, 2-1. Il totale di questi 1600 metri. La seconda posizione è ancora di Yarawa S che corre comunque molto bene e precede per la terza posizione, andiamolo a vedere allo slow motion, credo il numero 1 di Inicio che arriva terzo, è stretto, è una fotografia. Comunque al quarto posto abbiamo il 7 e al quinto posto il numero 6 di Yannick Sinner WF, quindi vince Ilari Pisana, Roberto Rubori per la proprietà di Carlo Udorovic, questa cavalla che bissa il successo di qualche giorno fa, sempre qua a Cesena, questa femmina di 3 anni, ancora protagonista qua al Savio.